Dai 40 milioni di euro del 2007 ai 15 del 2010 fino ai 627 mila euro del 2012 è il calo vertiginoso del Fondo Sostegno Affitti stanziato dalla Regione Veneto a favore di quelle famiglie bisognose che, non usufruendo di casa popolare, sono costrette ad andare in affitto nel mercato privato, vedendo così svanire ogni mese una buona parte del proprio reddito. Oltre 30.000 nel Veneto, 6.000 nella sola Marca trevigiana i nuclei familiari che nel 2010 hanno usufruito del contributo regionale, ed il numero, visto il perdurare della crisi, è in rapido aumento. I dati sugli sfratti per morosità confermano purtroppo il trend negativo. La denuncia è del Partito Democratico regionale, che ha messo a punto un ordine del giorno per chiedere al governatore Zaia e alla sua giunta il ripristino nel prossimo assestamento di bilancio di questo fondo per le famiglie in difficoltà. Non potranno ricevere un contributo vitale come quello che veniva erogato da sempre in questa provincia attraverso i sindaci, per contributi che la Regione appunto metteva a disposizione per coloro i quali vedevano il loro reddito tagliato di un terzo, di un quarto, per il semplice pagamento di un affitto. Il PD della Marca ha perciò deciso di avviare due iniziative che coinvolgono i cittadini ed i gruppi consiliari dei comuni. Di votare un ordine del giorno da inviare poi alla Presidente della Regione Zaia a sostegno appunto della battaglia per gli affitti onerosi, e poi una raccolta di firme che partirà già da domani in tutti i gazebo che allestiremo nei principali centri del territorio provinciale.